Questo convegno è nato anche per le lamentele che riceviamo dalle nostre imprese. È innegabile quello che sta succedendo nel mondo bancario, lo vediamo, quello che è successo nell'erogazione dei finanziamenti alle piccole imprese, dove ancora oggi si dà priorità alla grande impresa. Se noi consideriamo che a giugno del 2018 il credito alle imprese artigiane si è attestato a circa 10,2 miliardi di euro rispetto ai circa dei 12 miliardi della fine del 2016, quindi già questo è un dato che ci fa pensare. E poi se guardiamo indietro, andiamo a vedere 10 anni fa erano 50. Ancora peggio, erano veramente tanti soldi che venivano erogati alle piccole imprese. C'è da dire una cosa comunque, che non basta solamente questo, perché effettivamente questo può essere dato anche dalla contrazione dei lavori. Quindi noi adesso sì, stiamo facendo questa iniziativa sul credito per sollecitare anche gli istituti bancari, però il nostro messaggio vuole essere rivolto anche alla politica regionale. Ora ci risulta che dalla finanziaria del 2019 c'è una cifra manovrabile di circa 100 milioni di euro. Ecco, questa cifra sarebbe veramente importante se destinata alla crescita, quindi mettere questi soldi per le infrastrutture, gli edifici scolastici piuttosto che il riassetto del territorio. Questo potrebbe dare una grossa spinta alle imprese artigiane, quindi alla minore impresa, con cui poi potrà accedere anche a migliori condizioni del credito. Abbiamo avuto un'anticipazione dal Presidente e continuiamo sul discorso della difficoltà oggi di avere credito per le microimprese con chi dal suo osservatorio questo argomento lo tratta quotidianamente. Parliamo col segretario regionale della CNA. Sì, i dati ci dicono che è una tendenza nazionale ma che assume connotati più marcati anche a livello regionale. C'è una contrazione, una diminuzione dei volumi di credito al sistema delle imprese, ma questa è ancora più marcata per le aziende di piccola dimensione. Aspetto contraddittorio peraltro, perché la stessa Banca d'Italia ci dice che il restringimento del credito alle piccole imprese spesso e volentieri non ha motivazioni oggettive, viene ridotto il credito per classi dimensionali anche alle aziende dello stesso settore che hanno bilanci in ordine rispetto alle imprese più grandi. Ecco, quindi questa è una prospettiva e uno scenario preoccupante rispetto a una tendenza che si consolida. Questa giunta ha avuto grande attenzione per il mondo dell'artigianato. In occasione di questo convegno voi avete invitato Sabatini, che si è battuto per questo settore, ma i risultati concreti poi si sono visti? Sì, si sono visti, abbiamo per esempio ottenuto il rifinanziamento e anche la riconfigurazione di una legge importante per il settore come la 949, è stata dotata di risorse, è stato inserito il conto capitale per le operazioni di leasing, negli anni è stata costruita una strumentazione da un punto di vista del credito e dei servizi finanziari che è anche innovativa e moderna, che però necessita per quanto riguarda il sistema delle piccole imprese delle correzioni, perché l'esperienza ci ha dimostrato che i bandi T1 e T2 destinati alle imprese di piccola dimensione non hanno funzionato, quindi siamo qui a sollecitare una correzione, pensiamo che ci siano i tempi anche parlamentari da parte del Consiglio regionale per la Giunta regionale per apportare le modifiche che sono necessarie, perché il sistema costruito, innovativo, moderno, guarda ai bisogni delle imprese di grande dimensione e per le modalità con cui è stato costruito trascura invece aspettative e bisogni dell'imprenditoria minore. Vogliamo fare una riflessione per le difficoltà in cui si trovano oggi le imprese sarde del subappalto.
Ma questa è una cronicità ovviamente di lungo periodo, si parla per esempio adesso di modifiche al codice degli appalti, noi speriamo davvero che vengano introdotte anche delle correzioni, quelle che chiediamo da tempo e che servono a creare condizioni di garanzia e di tutela proprio per le imprese subappaltatrici, perché la stragrande maggioranza delle imprese sarde che operano nelle grandi opere, nei sistemi infrastrutturali, lavora in subappalto e noi sappiamo, le vicende della Sassari Olbia ce lo dicono, che per problemi legati alle imprese che si aggiudicano, le grandi imprese che si aggiudicano gli appalti, poi questi problemi si scaricano sulle imprese, senza ragione sulle imprese locali, indigene, e che rischiano quindi di saltare per aria e di fallire. Questo è un problema che può essere ovviato anche da un punto normativo, mettendo la stazione appaltante nelle condizioni di poter liquidare i lavori direttamente alle imprese subappaltatrici. Quindi ci attendiamo che questa innovazione venga raccolta stavolta dal codice, dalla normativa nazionale. Cambiano i governi, cambia il mondo, ma nel pianeta Artigiancassa Simone è un punto di riferimento da tantissimi anni. Quanti? Beh, sono ormai 11 anni che seguiamo le piccole imprese in Artigiancassa. Io avevo anche l'esperienza precedente, quindi sulla Sardegna le piccole imprese per me sono sempre state proprio il mio, l'obiettivo principale. Hanno passato tanti momenti difficili. Devo dire che dal punto di vista creditizio la situazione ancora non è assolutamente migliorata, dobbiamo aiutarle sia con le misure agevolative che la Regione ha messo a disposizione e sia anche a cercare di migliorare l'educazione finanziaria, perché queste imprese hanno bisogno sempre più di essere assistite. Sì, noi in Sardegna abbiamo delle relazioni molto forti con le imprese, grazie ovviamente alle confederazioni socie ed ovviamente a CNA. Certo che il mondo è cambiato, il sistema bancario sta trovando dei modelli di business diversi, noi abbiamo ritenuto di migliorare sempre di più la relazione con le imprese attraverso le associazioni di categoria. Simone è un uomo che viene 11 anni fa in Casa Artigiancassa dalla famiglia BNL. Come è cambiato il mondo in questi anni? Beh, è completamente diverso. Io credo che mai come oggi il rapporto banca-impresa deve essere ricostruito attraverso sia una disponibilità a conoscere la banca da parte dell'imprenditore, sia ancora di più dalla banca di avvicinarsi all'impresa e cercare di aiutarla a impostare la gestione finanziaria in una maniera diversa. Non è più possibile oggi sbagliare, non è più possibile avere un ritardo nei pagamenti, bisogna prevenire le eventuali difficoltà e credo che questa sia la ricetta che tra l'altro anche oggi in questo convegno ne parleremo. La strada è più stretta ma sicuramente percorribile. Quindi sei ottimista per il futuro? Sono assolutamente ottimista perché nonostante tutto quello che succede e che si legge nei giornali ogni giorno, il tessuto economico italiano è sano e ha fatto già una selezione negli anni. Credo che ci sia tanta gente, tanti imprenditori che hanno voglia di fare e che veramente porteranno il Paese fuori da queste difficoltà. E concludiamo di rigore il nostro spazio di approfondimento con il presidente nazionale di CNA. Tempi difficili, parlavamo adesso con Simone di Artigiancassa, ma tempi che potrebbero migliorare nel futuro? Ma il mondo dell'artigianato e della piccola impresa deve avere l'ottimismo dentro il proprio cuore, dentro la propria testa, altrimenti non farebbe questo mestiere. Potrebbero migliorare, la situazione è complessa. Come dire, peggio di così non si può andare avanti. Detta così, no, diciamo che la situazione continua a essere complessa, ma anche per una crisi che è a livello europeo, mondiale, quindi non si può dire che è solo colpa dell'Italia. Adesso siamo col governo ad una discussione rispetto alla manovra finanziaria che verrà fatta fra poco, ci sono elementi di positività, ci sono elementi Mi dica quali sono secondo lei gli elementi di positività? Ma noi riteniamo che in questo momento fare una manovra di tipo espansivo sia positivo. Continuare con le restrizioni non ha aiutato l'Italia e quindi questa è una manovra che è vero che carica più di debito, ma è una manovra che apre. Avremmo preferito che ci fossero all'interno della manovra più risorse per gli investimenti,
perché riteniamo che le risorse che vanno in questa direzione possono creare il futuro. Risorse che invece vanno in altra direzione, che sono più legate al combattere sicuramente la povertà, ma al tempo stesso rischiano di essere dell'assistenza, ci preoccupano un po' come aziende. Poi ci sono alcune manovre che vanno nella direzione giusta, che sono per esempio l'introduzione della flat tax o perlomeno il sistema forfettario fino a 65.000 euro per le imprese, che è una semplificazione, speriamo che le semplificazioni vadano avanti.